Buongiorno, lanciamo una sfida a 10 minuti, no, come sempre. Vediamo chi accetterà, vediamo chi accetta, vediamo, siamo ancora in attesa. Va bene, uno statunitense. E giochiamo il 4, okay, 5, cavallo F3, cavallo C3, la 4 cavalli. Giochiamo la spagnola 4 cavalli. Ora le mosse, okay, A6 cattiva. Qua rispetto alla spagnola, dove qua A6 è buona, qua A6 perde un pedone. Cavallo per E5. Ora il bianco ha un vantaggio schiacciante. Questa è un'apertura pessima per il nero, da ricordarsi. Okay, donna di 4. È che l'unica mossa possibile era cavallo per E4, sacrificare il pezzo per riprendere il pedone. Ora qua riattacco la donna e mantengo il pedone in più. E mi ero partita persa. D3. Posso giocare D3 o arrocco? Facciamo D3. Qua non. Okay, solfiere G4, qua posso fare anche H3 che non ho ancora arroccato, no, non avendo ancora arroccato potrei anche giocare G4. Quindi qua giochiamo A3 per scacciare la donna da lì, e che posso anche giocare con l'arrocco lungo, questo è il suo problema principale. E dovrebbe essere vinta, no, 'sta posizione per il bianco. Alfiere E3, che c'ha un pedone in più senza compenso, no, questo il problema principale del nero. Roccherà lungo donna E2, ma anche noi possiamo arroccare lungo, cioè possiamo togliergli la coppia de possiamo anche arroccare corto in realtà. Possiamo togliergli, okay, H5 e sta cercando, no, di fare qualcosa. Va bene, proviamo a pensare un piano, cavallo di 4. Abbiamo più materiale, dobbiamo cambiare pezzi. Cavallo per E6, no, potremmo giocare poi. Vediamo cosa ci giocherà. So anche arroccare, giocare F4, attaccare tutto campo o arroccare corto. Probabilmente deve giocare alfiere D7, allorché potremmo giocare cavallo V3. Vabbè, okay, abbiamo un pedone in più, cambiamo pezzi, no, abbiamo detto. Va bene. Qua iniziamo a espanderci, no, che usiamo tutta la nostra massa pedonale. Poi possiamo giocare a rocco F5. Possiamo anche ormai arroccare nell'ala di re perché ne abbiamo il dominio. Possiamo giocare a rocco F5, possiamo giocare B4. Un attacco tutto rispaldato dal fatto e dalla sicurezza che avendo un pedone in più tutti i finali saranno vinti, e questo non è da poco. Ora arrocchiamo, non abbiamo paura di nulla. Fiere C5, anche i cambi di pezzi ci favoriscono, tutto ci favorisce. È una posizione con un pedone in più. Magari B4, che ne so. Sarà lui, no, che deve dimostrare qualcosa. FC sì, ma anche se cambia, cioè, a noi va bene tutto. A noi va bene letteralmente tutto, perché abbiamo più materiale. Va bene, adesso vediamo. Allora, potrei prendere donna per F5, donna F3, per andare poi in E4, o potrei lasciarmi prendere, o portare le torri, o giocare B4. Magari qua è meglio, voglio portare questa torre in gioco. Su di per E4 la riprendo con il cavallo. So, è difficile, no, la sua posizione. Pedone secco in più. Va bene. Okay, fatto B qua, cavallo C5 e potrei giocare B4. Okay, diciamo che prendo in F5, va bene. Forse sarebbe stato un pochino meglio donna F2 per attaccare il cavallo, va bene. Okay, a questo punto, se per esempio offro il cambio delle donne. Ah no, volevo offrire il cambio delle okay, potrei prendere anche, ma non voglio cedere alfiere perché è più potrei giocare cavallo E4 anche. Alle 4 sì, miglioro Paolo, perché se prendi in E4 2 volte poi la scoperta in A7, no, e se prende poi ho vari pedoni passati, no, che vorrò portare a donna. Sì, mi piace. Quindi miglioro il cavallo, no, l'idea sarebbe rimuovere la donna qua e spingere il pedone F. Vediamo cosa gioca, che non so cosa giocherà. Forse cavallo E6, ma facciamo cavallo G5. Non so cosa stia pensando, forse deve mettere il cavallo in E6, che è alto, va bene?
Qua non so se è la migliore, ma mi piace cavallo G5 per semplificare. Probabilmente c'erano continuazioni migliori, ma semplificare ha il suo fascino quando si ha vantaggio di materiale. Su cavallo per G5, F per G5, no, già messo la premu, che se no cosa fa? Si può fare cavallo di 4, ma non so se ne vale la pena, perché potrei prendere, poi magari potrei entrare qui, entrare in E6, non lo so sinceramente, ma la posizione nera sembrerebbe leggermente sospetta. Cavallo di 4. Perché le persone sono così prevedibili? Va bene, concentriamoci. Bisogna concentrarsi. Allora, alfiere per D4 e cavallo E6, attaccando la torre. Sì, prendiamo. Cavallo E6 deve essere buona. Anche donna E8 potrebbe essere, re A7, donna E3. Ok, cavallo E6. Ci semplifichiamo la vita, attacchiamo la torre, attacchiamo l'alfiere. Cioè non è detto che lo cambiamo, potremmo farlo. Se no quando sposta la torre potremmo andare con la donna in E5 per offrire altri cambi. Però che qua dipende da cosa farà lui anche. Però sì, sembra che stiamo meglio, no, di nuovo. Forse deve fare torre D5, forse. Okay, torre D6. Va bene, allora qua giochiamo donna E5, no, donna E5, su donna per E5, torre per E5, poi F5. La posizione nera sembra lasciare un po' a desiderare, sembra lascia un po' a desiderare. Forse cioè, può fare donna per E5, torre per E5, alfiere E7, rituale per G7, gioca alfiere F6, ma rigiocherei torre 8 e collo per E8, un attacco doppio, semplifico e vinco. Forse giocare donna F7? Ma sì, ma non è facile. Donna F7 potrei anche giocare cavallo G5 e tornare qui. È complesso, è complesso. Per il nero. Anche F5, F6 gioca a nostro favore. Vediamo. Sì, probabilmente il nero ha giocato posizioni migliori, no, nella sua carriera scacchistica. Perché il bello della 4 cavalli è che se non sanno cosa fare possiamo subito guadagnare materiale. Okay, qua F5, ti potrei fare torre D5, no, potrei sbarazzarmi subito dell'alfiere o fare la mossa che dicevamo prima. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Battoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.battoscacco.com. Pensiamo un attimo allora su cavallo G5. Su cavallo G5 forse era il cambio delle donne, per curiosità, ora ci penso. Sembra che forzerei il cambio delle donne, no? E come lo evita? Perché se gioca donna A2 potrei giocare allora cavallo G5, se gioca tipo donna A2 potrei giocare donna E8 scacco e H7 e cavallo F7. Un'infilata facciamo cavallo G5. E che donna E8 e cavallo F7 è una minacciona, no? Bello, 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 mi piace, mi piace. Che non so se è effettivamente buono, ma sembra promettere, no? Sì. E donna A2, donna E8, re A7, cavallo F7 con attacco doppio. Okay, donna D5. Allora su donna per D5, torre per D5, poi potrebbe attivare l'alfiere. E se gioco ciò che volevo fare, e donna E8 per fare cavallo F7, cosa farà lui? E donna E8, cavallo F7, il problema è che attacco la torre che vorrebbe farmi la scoperta, e questo è il suo grande problema. Ah no, però okay, qua farebbe torre D8, no? Va bene, allora sai cosa facciamo? Cambiamo le donne e basta. E qua torniamo in S.
e semplifichiamo. Entriamo nel finale vinto, dovevamo entrare già da prima. Se gioca alfiere C5 cambiamo le torri, e che è completamente vinta, no, F5, cavallo per F8 e torre E7. Torre E5. Come fa a salvarsi qua? Su alfiere C5 l'unico dubbio è se prendere in C5 per semplificare o fare re H2, minacciando G7, no, su alfiere H5 re o H1. Se gioca G6 poi potrei provare a dare fastidio, no, alla torre che difende l'alfiere. Ma si vedrà. Okay, ho giocato torre F5. Va bene, torre E5, no, la mossa che volevo fare, avevo detto? O ho detto un'altra mossa? Sembra che ho detto torre E5, no? Torre E5. Però ripensa, torre E5, torre F5, F per E5, e alfiere E7, cavallo per G7 e si deve vincere, okay. Torre E5. Torre F6 posso prendere, torre per F8 prendo in H5. Il finale ha tutto l'aspetto di essere vinto. Vediamo se sarà così. Allora, torre F7, per D8, per D8, torre per H5, torre F4, torre G5, torre F7, lì avremmo partita vinta, no, perché siamo più attivi. Ok, torre per H5, se non prendi in F4 perde, e ora come fa a salvare questo finale? Mi domando. Perché è troppo, cioè non può resistere qua. Torre H7, come fa a salvarsi? Inizio a spingere la mia maggioranza. Se gioca G6, torre G7, poi spingo i pedoni. E qua tutte le corse di pedoni sono vinte per me. Vediamo cosa fa. Se G5 torre qui, mi creerò un pedone passato. La logica che vinca il bianco. Ok, inizio a spingere, no? G4, K4, era qui. Ok, forse qua sta giocando abbastanza bene perché sta portando il re, ma non deve essere sufficiente per salvarsi. Ora porterà il re da questa parte, per continuare con H4. Facciamo così, gioco torre H5, che voglio tagliargli fuori il re, perché se va in F6 o in F8 cambio le torri, va bene. A sto punto potrei giocare torre E5, ma forse non è sufficiente. Forse il modo migliore di vincere è tagliare fuori il re, torre F5. Il suo re è tagliato fuori. Poi entrerò in F2. Poi mi andrò con la torre in F2, che è re H2. E qua giocherò torre re H2, poi torre F2, il re tagliato fuori, il re nero. Ah no, scusa. B3, che pensavo che venisse in C1. Torre, ok, A4. Torre F2. E ora giocherò H4. Se fa G5 gioco comunque H4, G per H4, re H3. Va bene. Adesso prendo. Devo stare attento ora, eh. Forse il mio avversario è stato più furbo di quanto io pensavo. Di quanto pensassi. Prendiamo. E ora si creerà un pedone passato. Va bene, H4. Vediamo chi è più veloce, no? A questo punto. H5. A4. Re G2, ok, H5. E se gioco Re G2. Per B3, C per B3. Ma arriverà in tempo? No, perché secondo me non arriva in tempo. Per B3, C per B3. Ok, A3. Ok. E se io gioco G5, torre qui, K6, non arrivo prima io. G5. Ok. Come sempre si complicano le cose. Facciamo una cosa bella, giochiamo C3. O C4. C3. Ho complicato molto la partita. Sto provando a fare di tutto per gettarla via, ma mai vinta ancora, penso. Ok, Re F3.
Ho bisogno di evitare gli scacchi. Forse giocare F7 si salva. Speriamo di no. Speriamo che non si salvi. C6? Va bene. V4? E non so se si vince. E se metti il re sulla colonna F? Forse sì. Se metti il re è che ora okay, forse mi fa patta. Che voglio andare avanti, che voglio andare tipo qui, e andare in F5 e giocare re E6. Okay, se gioco H6, reggi per H6 mi farà torre H2, torre per A2, torre per H6, avrebbe chance di patta lì. Allora devo giocare qualcosa di molto intelligente. Devo giocare torre 2, re 4. Difficile? O giocare di 4 passando. E forse in Zugzwang. Ah, su di 4 forse in Zugzwang. D4, torre H5, torre 2, Zugzwang. I4. Accederò a questa casella. Okay, ma adesso vinco perché vado di qua e ora vinco con questi pedoni. Ora non può salvarsi, penso. Re re qui. Eh, okay. Ma forse potrei giocare questa mossa, o forse la cosa migliore è prendere in A2 e in G7. E qua forse non riesce a fermare i pedoni. Vediamo. H6, H7, re H6, devo andare a donna. Sto vinto per un pelo questo finale. Okay. G6. Ah no, non hai vinto, ho sbagliato. Ho sbagliato. No, no, non hai vinto. Disastro. Non era vinto. Incredibile. Non era vinto. Ho calcolato male. Ho calcolato male i tempi. Finita patta. Vabbè, mi dispiace. Pensavo di vincere, invece no. Per la volta prossima. Okay. No, pensavo di vincere, invece no. Improponibile, no, vincere un finale così. Cosa si può fare? A volte si sbaglia. Re 6? Sarà interessante vedere il finale, perché hanno sbagliato e ogni tanto bisogna giocare male. Andiamo qua. S può fare donna C6 era patta. Qua potrà fare patta. Magari gioca per vincere perché ha più tempo. Potrebbe fare patta. Vediamo se la fa. Va bene. Divertente che vuole giocare per vincere. Devo fare patta anch'io? Nessuno vuole la patta. Va bene. È che è molto sciocco, no, è molto sciocco, aveva la patta in mano.
Voleva fare il furbo perché avevamo meno tempo, ma eravamo più attenti di lui. Cosa cioè, sì, poteva fare patta, non lo so. Dico, è meglio non speculare sul tempo, no, perché poi succedono queste cose. Avrei voluto fare patta e la mia buona stella mi ha protetto anche oggi. Va bene. No, ma fai patta, no, cosa giochi perché tu hai 44 secondi e l'altro ne ha 24, cioè questo è giocare a scacchi. Dai, continuavo a giocare perché tanto dico cioè tanto se voglio fare patta la faccio dopo, no, tanto cambio la vado dopo. No, vediamo che è successo perché era stravinta questa partita, cioè l'inizio del finale era completamente vinto. Vediamo per me l'errore, vediamo com'è. No, probabilmente qua la mossa migliore forse era questa, no, per creare subito un pedone passato. Così avrei vinto subito, no, che gioco così, re 8 H6 e vinco. Avrei dovuto spingere il pedone H. 'Sta era la cosa migliore. Può giocare torre F5, vero? Ma ora spingo già il pedone passato e vinco tutte le corse di pedoni. L'ho lasciato attivare come uno stupido. L'ho lasciato attivare e ho giocato male. Qua sono tornato indietro. A questo punto, no, visto le pieghe che ha preso la partita, è meglio farla subito la corsa di pedoni ed è stravinta questa, gioco questa. Torre per C2 e qua non può reggere, no, per la sua posizione. Perché qua c'ho i pedoni che vincono. C'ho la stessa cosa con i suoi pedoni ancora a casa, no, come non so, non penso che si possa difendere questa cosa qua, no, torre D5, re per G7, si prende Madonna, no, devo giocare così più attivo, attività del re. Ho mantenuto il re passivo, volevo vincere senza risi e non ho visto 'sto controgioco per un tempo è arrivata. Glielo dovevo prendere qua. Ah, se avessi preso avrei vinto. Che stupido. Avrei vinto facile, la mossa più facile, arrivo prima, Madonna, prima. Dice sono stato che avevo giocato a Regi 2, ho perso questo tempo. Ora non è più vinta forse, no, non lo so se è vinta. La verità è che non ho idea. Penso che sto guardando, vabbè, non so se l'analisi qua RH4, no, è completamente vinta qua. La barra dice che vinciamo, giocatore H2, la barra sta già peggiorando, ma no, dice che è già patta. Dice che ho già sbagliato. E qua dice che il nero ha pareggiato. Ho provato a giocare così. No, va, deve essere successo il finimondo. Qua, se voglio, posso giocare sempre H6, no? È sempre senza rischi per me questa posizione. Il problema, cioè, non è tanto, il problema è che questo è un finale di patta teorica perché il re, quindi ho visto della patta, quindi ho detto, facciamo, mettiamo in zuzza, però il problema è che si attiva anche lui, no? Quindi non so se sto meglio, questo finale deve essere qua. 5H7, è sbagliata forse, no? Se devo prendere e fare la stessa cosa qua. Però è dato così. E qua ha iniziato a giocare male penso lui, no, doveva mantenere no, non so cosa doveva fare, ma sicuramente non ciò che ha fatto, no, non deve allontanare il re, guarda questo. Facciamo patte, va. Poteva fare patte in 1000 modi. Anch'io, no, potevo forzare il cambio delle donne, ma ho detto: "Vabbè, se vuoi giocare gioca, no, poi, peggio per te, no?" Donna e5, game over. Non so se forse ha giocato donna e5 perché pensava che con 19 secondi avrei mosso il re. Io non stavo facendo la premura, avevo sempre una mano sulla regina. Vabbè, è andata così. Sarebbe stato meglio vincere tecnicamente, ma il destino ha voluto che si vincesse, dopo vari strafalcioni per entrambi. Alla prossima!